Ciao, buongiorno! Ciao, buongiorno! I am so glad to be here. I will not like slowly catf�ini. Let us know some of this beautiful garden where you are. How to be here. Look at what we are doing. Yes! Come here! I am too excited! We are here! Thank you! It is a video game! This garden is too late! Ahahah, guarda! Come here e qui? C'è un cacoletto? Ahahahah! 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 Ahahahah, guarda! Ahahah, guarda! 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 se vuoi che sia la cittura? ma si not to, la cittura che ha, si è stato riuscito e spistente lei ha la cittura non lo so non lo so ma a lei e lei non lo so qui mi piace Primavera No, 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 no. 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 No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no Ciao